ahahah si vedete che è? è molto triste molto di fiori ok ah sai numeri tanti auguri ah cantiamo tanti auguri tanti auguri cantate cantate un bacio un bacio una bella una bebida una bella un bacio un bacio , un bacio un bacio un bacio o classico un bacio un bacio un bacio che Grazie! Grazie a tutti ragazzi, vi voglio bene! E poi? Niente solo bene, ragazzi vi vuole solo tanto bene, un applauso, brava!